Perfetto, portiamoci a destra, vai, vai pure, marcia, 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 ok, verso sinistra, attenzione Claudio, vai, segui la riga bianca a terra, progressivamente con il gas, attenzione, ok, vai, così, la marcia va bene, quindi adesso abbiamo un curvone lunghissimo a destra, devi alzare lo sguardo, seguire la linea bianca e avere pazienza perché è veramente tanto, tanto, tanto lungo, ok, quando riesci il volante dritto accelera, vai, ok, frena un pochettino, scala una marcia, sinistra, destra, ok, perfetto, destra, benissimo, verso sinistra, ok, metti una marcia, vai pure, vai, resta qui, inizia a seguire la riga bianca a terra a destra, ok, tra un po' abbiamo frenata, scala una marcia, dentro a sinistra, la marcia va bene questa, destra, attento che gira tanto, bravo, perfetto, sinistra, segui la riga bianca a sinistra a terra, vai, marcia, ok, segui la riga bianca a destra a terra, ok, benissimo, stai qua, stai, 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 verso sinistra, bravo, alza lo sguardo e fai scorrere la macchia, fai scorrere la destra, bravo, un po' di freno a scala, sinistra a destra, ok, cerca l'uscita, attenzione Claudio, cerca l'uscita della curva, raddrizza del volante, bravissimo, ok, frena un pochettino, taglia sul verde, taglia sul verde, sia qua che qua, benissimo, verso destra, ok, aspetta col gas, ok, raddrizza il volante, gas, ok, taglia verso destra, benissimo, perfetto, sinistra, ok, e fai scorrere verso destra, bene, scala una marcia, ok, bene, destra, resta destra, ti dico io quando cambiare, c'è tutto, marcia, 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 frena bene, stai sul freno, scala una marcia, lascia il freno verso sinistra, ok, appoggia il piede sull'acceleratore, bravissimo, falla girare, così, bravo, un pochettino di freno, non aver fretta, non aver fretta a girare, ok, adesso gira, segui la riga bianca, segui la riga bianca, perfetto, aspetta col gas che perdi porta, bravissimo, dentro, ok, resta a destra, accelera, vai, frena bene, sinistra, destra, ok, verso sinistra, bravo, marcia, vai, resta qui, aspetta, adesso inizia a girare, vai, ricordati che devi frenare tra breve, vai, ok, frena pure, sinistra, ok, frena, frena che gira tanto, dentro, bravo, così, sinistra, segui la riga bianca, marcia, ok, resta a sinistra, verso destra adesso, segui la riga bianca a destra, ok, resta, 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 abbandona e vai a sinistra, vai, ok, fai scorrere verso destra, dai, fai scorrere, bravo, così, frena e scala, giù un'altra, no, la marcia va bene, dai, così, dentro, fai scorrere verso sinistra, bravo, così, ok, un po' di freno, scala la marcia, dentro sul verde, vai, dentro, così, ok, ok, attento di accelerare che perdi corda, se acceleri, ok, fai scorrere verso sinistra, dai, dai, ok, taglia sul verde, ok, benissimo, verso sinistra, e fai scorrere verso destra, bravo, così, bene, chicane, facciamo due marce e poi usciamo, eh, quindi, vai, ti dico io quando accelerare, vai, giù tutto, giù tutto, marcia, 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 frena pure, ci spostiamo a sinistra, ok, nella corsia di sinistra, alla grande, cavoli seguidi, oh, divertente, bravo, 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 veramente, bravo, Grazie a tutti